Raccontami la storia di te e la mia mamma L'amore è spiegato a una bambina D'accordo, ma non ti dirò chi è tua madre Dovrai scoprirlo da sola Niente di più semplice Sono pronta Ryan Reynolds Ti amo Ayla Fisher Perché non me l'hai mai detto? Rachel Weiss Hai l'aria molto maschile Tu ti sei innamorato Abigail Breslin Possiamo dire addio a Emily Elizabeth Banks Ho fatto l'amore con Jerry Certamente, forse Mercoledì in prima serata, sulla 5 Grazie